Hai ucciso Buz Bunny. Viramente io lo sono sgridato... Tu l'hai sgridato a morte. Si può sgridare a morte qualcuno? No, non credo. Mio padre è ancora in vita. No, può succedere. Io ho perso un uccellino. Mi manchi, Chick Jacker. Le tue corde vocali grondano sangue, Grace. Guardie! Anche tu non sei innocente. Mi hai mentito sull'orrida fine di Buz Bunny. Beh, il coniglio era introvabile. Qualcosa dovevamo dirti. Bud, è ora che tu lo sappia. Non sei il figlio biologico dei tuoi genitori. Ah!